Buonasera a tutti, apriamo il Consiglio Comunale di oggi 14 marzo 2024. Do la parola al segretario per l'appello. Prego. De Stefani Gianluca, presente. Canali Giuseppe, Ricatto Luca Ettore, Cibin Cristina, Lorenzon Valentina, Prataviera Silvia, Cazzazzi Blerina, è assente giustificata, sì, Rossetto Marco, Cappelletto Elio, Boatto Stefano, Mario, Brichese Giorgio, Scramoncin Chiara, Pellizzon Stefano, Cappelletto Matteo, Parpinel Flavio, Fantone Rita Elisa e Morando Crista. Bene, ci alziamo per l'inno. Allora nomino gli scrutatori, per la maggioranza la consigliere Cibin e Cappelletto. Per la minoranza nomino Morando Crista. Allora, il primo punto all'ordine del giorno riguarda la surroga di un componente dimissionario della seconda commissione consiliare. Anziché fare la votazione in forma privata, se siete d'accordo facciamo in forma palese. Prego, consigliere. Grazie. Sì, va benissimo, e noi come gruppo consigliare di Lista Civica Livenza proponiamo la consigliera Cristal Morando. Procediamo con la votazione. Favorevoli? Contrari nessuno, astenuti nessuno. Votiamo per l'immediata eseguibilità del primo punto. Favorevoli? Nessun contrario, nessun astenuto. Buon lavoro. Il secondo punto all'ordine del giorno riguarda iniziative per il decentramento amministrativo e per lo sviluppo economico e sociale del Veneto orientale. Approvazione e convenzione per attuazione dei progetti dell'annualità 2024. Ce ne parla il sindaco. Sì, grazie, buonasera a tutti. Faccio un riassunto breve che per quanto riguarda appunto questa delibera
la legge regionale 16 del 22 giugno del 93 con a titolo iniziative per il decentramento amministrativo e per lo sviluppo economico e sociale del Veneto orientale, la Regione del Veneto promuove la realizzazione di iniziative per il decentramento amministrativo e lo sviluppo economico e sociale del Veneto orientale, inteso come territorio nord-orientale della città metropolitana di Venezia. In merito al 2024 la Regione Veneto ha comunicato che appunto per l'esercizio 2024 ha stanziato a favore della conferenza dei sindaci del Veneto orientale 90.000 euro e che la scadenza è prevista per la presentazione delle richieste di finanziamento sarà fissata improrogabilmente al 24 aprile 2024 e che il 29 novembre sarà il termine ultimo per la presentazione della rendicontazione finale dei progetti. E i soggetti destinatari dei contributi della legge regionale 16 del 93 sono tutti i 22 comuni ubicati nell'area del Veneto orientale appunto, e costituenti la conferenza dei sindaci del Veneto orientale. E nella discussione, nella conferenza dei sindaci della seduta del 4 febbraio 2024 sono stati approvati i progetti per l'annualità 2024, il master plan del vino, il master plan dell'archeologia, strategia e innovazione e il master plan per l'area produttive. In merito a questo, con questa delibera viene dato mandato di firmare la convenzione per l'appunto per dare seguito a questi master plan e quindi proseguire con il lavoro già iniziato nel precedente anno. Grazie. Grazie signor Sindaco. Ci sono interventi? No. Allora poniamo in votazione il secondo punto all'ordine del giorno. Favorevoli? Nessun contrario, nessun astenuto, per cui vi richiedo di metterla in votazione per l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Nessun contrario e nessun astenuto. Il terzo punto all'ordine del giorno, che verrà esposto dal vice sindaco Canali, riguarda il patto dei sindaci per l'energia sostenibile ed il clima, rafforzamento degli obiettivi per un'Europa più equa e neutrale dal punto di vista climatico. Prego. Grazie, buonasera a tutti. C'è un lungo percorso che ha iniziato l'Unione Europea finalizzato a ridurre le emissioni in atmosfera, iniziato nel 2008 e recentemente con l'ultimo degli atti del 2021 che ha previsto dei pacchetti di proposte interconnesse orientate a garantire una transizione equa, competitiva e verde entro il 2030. Questo pacchetto è andato a rafforzare atti legislativi già esistenti e a presentare delle nuove proposte. L'Unione Europea però spinge anche perché entro il 2050 ci sia una situazione climaticamente neutra e quindi zero emissioni nette di gas a effetto serra. Tutto questo le amministrazioni comunali hanno iniziato a svolgere un'attività di sensibilizzazione da un lato, ma nei confronti anche dei privati e di adozione di loro iniziative tese a raggiungere questi obiettivi attraverso i PAESC. Nell'ultimo Consiglio abbiamo visto appunto quali erano i risultati a cui ci siamo arrivati. L'Unione Europea punta che al 2030 ci siano raggiunti degli obiettivi che dovrebbero garantire entro il 2050 poi la neutralità emissiva, e questi obiettivi sono che le emissioni siano ridotte del 55% entro il 2030 rispetto ai livelli del 1990, vengano riqualificati energeticamente almeno 35 milioni di edifici con la creazione, questo dovrebbe portare alla creazione di 160.000 nuovi posti di lavoro nel settore edilizio, ci sia un contributo del 40% di energie rinnovabili negli usi finali dell'energia nel 2030, che venga ridotto del 36 e del 39 rispettivamente i consumi di energia finale e di energia primaria rispetto ai livelli che c'erano di consumo pre-crisi finanziaria del 2007,
di fare in modo che almeno il 3% della superficie calpestabile degli edifici pubblici sia riqualificata ogni anno, di definire uno standard di almeno il 49% di energia rinnovabile negli edifici entro il 2030, di fare in modo che ciascun Stato membro aumenti l'uso delle rinnovabili nel riscaldamento e condizionamento estivo di almeno l'1,1% ogni anno da qui al 2030, di ripristinare e rinaturalizzare le foreste, il suolo, le zone umide e le torbiere per aumentare la capacità di assorbimento dell'anidride carbonica. Il Comune di San Stino vuole aderire a questo ulteriore rafforzamento degli obiettivi entro il 2050, in pratica questo al momento non ha degli obiettivi e un percorso da seguire, ma è un intendimento che il Consiglio Comunale autorizza il Sindaco a sottoscrivere e che verrà inviato all'Unione Europea. Abbiamo anche visto in Commissione questo argomento e quindi c'è questo impegno da parte dell'amministrazione di arrivare a questo obiettivo. Grazie al capogruppo Canali, che chiede di intervenire il consigliere Pellizzon. Sì, grazie. Il 27 febbraio, appunto, nell'ultimo consiglio comunale abbiamo approvato l'aggiornamento del PAESC e in quel frangente avevamo proprio appunto sollecitato l'amministrazione in quanto poi diciamo, soggetto capofila del piano di gettare il cuore oltre l'ostacolo, no, si dice così a volte, e appunto aderire volontariamente agli obiettivi più diciamo, sfidanti che l'Unione Europea stessa dava per i nuovi firmatari. Quindi, e in quell'occasione si disse noi saremo sicuramente al fianco dell'amministrazione qualora volesse fare questa scelta. Ecco, quindi mi pare di cogliere sicuramente questo aspetto positivo e questo ci fa sicuramente piacere, di conseguenza voteremo assolutamente in maniera favorevole. Ovviamente questo è un inizio a cui poi bisognerà dare seguito, anche perché l'obiettivo precedente era del 45, se non ricordo male, per il Comune di San Stino. Di conseguenza dovrà essere nel prossimo aggiornamento anche rivisto il piano, quindi aggiunte azioni, fatte tutta una serie di altri sforzi, ma sicuramente questo, come dicevo, è diciamo, un inizio corretto. Ecco, è giusto aderire e quindi siamo sicuramente dalla vostra parte in questo momento, perché è la parte che ci chiede il mondo, che ci chiede il clima. Grazie al consigliere Pellizzon. Se non c'è altro procediamo con la votazione. Favorevoli? Nessun contrario, nessun astenuto. La mettiamo in esecuzione per l'immediata eseguibilità. Scusate, la mettiamo in votazione per l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Nessun contrario, nessun astenuto. A questo punto sembrerebbe che il Consiglio fosse finito, invece sono arrivate le risposte alle interrogazioni. Chiedo al Consiglio di votarle perché, visto che non sono all'ordine del giorno, bisogna votare per la loro trattazione. Quindi anche qua vi chiedo di votare. Siete tutti d'accordo? Ok, nessun contrario, nessun astenuto, per cui a questo punto chiedo di esporla il consigliere Pellizzon. O quella del ponte o quella delle poste? Consigliere Cappelletto? Da quale parte? Quella del ponte, ok. Sì, quella parte del ponte. Cioè, no, sì, cioè, da che parte arriva? Da Caco o da... Scusa. No, vuoi dire no, scusa. Chiedo scusa al consigliere Cappelletto, prossimo. Do lettura dell'interrogazione e risposta orale che abbiamo presentato i sottoscritti consiglieri comunali, premesso che la SP42 rappresenta una delle più importanti arterie del territorio del Veneto orientale, premesso che la stessa attraversa la frazione di La Salute di Livenza, rappresentando uno snodo fondamentale per la viabilità e il collegamento urbano dei cittadini ivi residenti,
Considerato che le condizioni del manto stradale sul ponte che attraversa il fiume Livenza sono pessime e che sistematicamente, in particolar modo in occasione di piogge e temporali, si creano buche ed avvallamenti particolarmente pericolosi, considerato che in questi anni la città metropolitana, ente competente sul tratto, ha provveduto a costanti e provvisori interventi di manutenzione senza però mettere in atto alcun intervento risolutivo, interrogano il sindaco e la giunta per sapere quali soluzioni definitive intende mettere in atto la città metropolitana e le tempistiche degli stessi, quali siano gli interventi messi in atto in questi mesi da parte dell'amministrazione comunale per sollecitare la città metropolitana o per contribuire a definire un intervento risolutivo con la stessa. Risponde il sindaco. Sì, grazie. Allora, in merito a questa interrogazione, come Comune abbiamo avuto come amministrazione varie interlocuzioni con la città metropolitana anche in vari tavoli tecnici e ci siamo più volte confrontati e abbiamo trattato il tema a fronte anche appunto dell'interrogazione richiesta. Le abbiamo trattate, non erano state messe all'ordine del giorno proprio perché essendo che riguardavano anche risposte da enti terzi non sapevamo quando ricevavamo le risposte, le abbiamo ricevute proprio quest'oggi, una in tarda mattinata e una proprio quest'oggi pomeriggio, e quindi do lettura della risposta che ci proviene dalla città metropolitana. L'intervento di sistemazione è stato inserito nella programmazione della città metropolitana nell'annualità 2022. Conseguentemente è stato affidato l'incarico di progettazione definitiva esecutiva ed in data 30 maggio del 2023 è stato completato e trasmesso il progetto relativo agli interventi sul manufatto in questione. A seguito dei lavori di manutenzione del ponte sul fiume Livenza lungo la strada statale numero 14 della Venezia Giulia tra San Stino di Livenza e Torre di Mosto, previsti da ANAS, a partire da giugno 2023, il prefetto di Venezia chiedeva di posticipare gli interventi sulla strada provinciale 42, in quanto la strada provinciale era interessata dall'itinerario di deviazione del traffico connesso ai lavori sulla strada statale, comportando la traslazione temporale dell'approvazione del progetto e l'avvio delle procedure di gara. In data 22 settembre del 2023, con decreto del sindaco metropolitano è stato approvato il progetto esecutivo di sistemazione della pavimentazione stradale del ponte in oggetto. In data 18 dicembre del 2023, con determinazione numero 4007, è stata approvata la determina a contrattare per l'individuazione del soggetto esecutore dei lavori. In data 5 marzo 2024, con determinazione numero 612, sono stati affidati i lavori all'operatore economico IRS SRL di Portogruaro, che l'avvio dei lavori è previsto a partire dal 2 aprile prossimo venturo e avrà la durata complessiva di 40 giorni. A tal proposito si precisa che sull'avvio dei lavori ha inciso la mancanza delle condizioni meteorologiche necessarie, soprattutto di temperature adeguate alla realizzazione della nuova pavimentazione stradale, prevista dall'intervento e conseguenti alla conclusione dei lavori di ANAS sulla strada statale terminati nel novembre del 2023. Si rappresenta infine che il ponte in oggetto è stato sottoposto alle verifiche periodiche eseguite in data 31 gennaio 2023 e in data 3 luglio 2023 ai sensi del DM Infrastrutture numero 204 del 1 luglio 2022, il quale disciplina le procedure di classificazione, di gestione del rischio, della valutazione della sicurezza e del monitoraggio di ponti esistenti, al fine di definire la priorità per l'esecuzione delle eventuali operazioni di sorveglianza e monitoraggio, di verifica e di intervento. La città metropolitana rimane a disposizione per eventuali altri chiarimenti. Grazie. Bene, grazie per la risposta, Sindaco. Consigliere Cappelletto vuole dire qualcosa? Sì, grazie. Sì, grazie al Sindaco per la risposta, insomma, per comunicazione. Forse non ho colto o mi sfugge l'importo dei lavori. Non so se la città metropolitana da qualche parte lo ha citato, ma non c'è scritto, e quindi questo credo sia un elemento. E nel merito quali fossero i lavori, nel senso che mi ricordo la discussione degli anni precedenti, nella stessa ambito tecnico della città metropolitana vi fossero opzioni diverse rispetto al problema che c'è, quindi
penso che, insomma, io mi auguro che la soluzione individuata sia sicuramente definitiva, non solo per i cittadini, ma anche perché vorrebbe dire che, insomma, le risorse che vengono impiegate, l'appalto, l'incarico che è stato dato, porterà a una soluzione definitiva. Però siccome le soluzioni erano diverse non solo dal punto di vista progettale, ma anche dal punto di vista economico, e i costi erano particolarmente diversi, e quindi c'era una discussione particolarmente, non dico accesa, ma insomma convinta da parte dei diversi tecnici della città metropolitana che si occupavano della questione, che è stato uno dei motivi per i quali, insomma, era anche complicato recuperare le risorse. Ecco, questo era un elemento importante, ecco, che nella risposta data dalla città metropolitana non mi pare di cogliere. Grazie. Specificano che verrà fatto la sistemazione definitiva del manto stradale, e quindi tant'è che i lavori si protraggono appunto per 40 giorni e ci sarà anche un senso alternato, e quindi la chiusura del ponte è proprio per rifare definitivamente e trovare una soluzione definitiva, e quindi verrà smantellato, diciamo, tutto quello che è il manto stradale attuale e verrà rifatto. Queste anche alle riunioni che abbiamo fatto ci hanno sempre specificato, tant'è che appunto il tema era anche proprio la questione meteorologica, proprio per l'intervento che dovevano fare. Per l'importo no, non ce l'hanno comunicato. Sì, come dicevo, mi auguro che la soluzione che individueranno sia quella definitiva per tutte le necessità, ovviamente, che ci possono essere per l'interesse pubblico della cosa. Dopodiché, siccome mi pare che questa questione, perché il crearsi di queste situazioni su quel ponte non è dovuto alla qualità, tra virgolette, dell'asfalto o del manto stradale, ma probabilmente a un problema più legato agli scoli, ai giunti, alle guaine, a tutta una serie di questioni, per cui mi pareva che l'intervenire su questa parte fosse diciamo, economicamente significativo, perché, e quindi ecco, non vorrei, ecco, che magari poi alla fine fosse un rifacimento completo del manto stradale, bene, ma che poi abbia l'ordine di respiro che abbiamo visto negli altri anni, e che quindi poi ci troviamo a ottobre-novembre, facciamo l'estate bene, poi a ottobre-novembre, come ricominciano le piogge, se il problema è sotto discarichi dal punto di vista del ponte, di accumulo di acque che poi fa giunti e tutto quello che ci sta dietro, poi rischiamo, ecco, non per volontà ovviamente dell'amministrazione, ma ecco, l'attenzione così che volevamo sollecitare da porre era non solo sul fatto che dessero seguito a questa questione, ma anche sul fatto che poi nella scelta dell'intervento ovviamente se ne assumono le responsabilità i tecnici del settore, ci mancherebbe, però poi al di là che se ne assumano responsabilità, poi se il problema non si risolve, i cittadini poi fanno poca distinzione, sanno solo che quando salgono sul ponte a novembre 2024 e l'intervento non è a posto, come è già successo in altre occasioni, no? Posso parlare per esperienza diretta, non sono stati interventi tampone e non risolutivi, ecco. Quindi questo era un po' l'intento, fare il punto sulla questione, e dall'altro lato, ecco, raccomandare una massima attenzione non solo sul fatto che l'intervento venga fatto presto, ma che poi sia effettivamente un intervento definitivo. Sì, grazie. Io sì, in merito a questo, insomma, confidiamo sicuramente nella capacità progettuale dei tecnici della città metropolitana, e penso che, insomma, in 40 giorni non venga fatto semplicemente un manto, un cambiamento di manto stradale, ma verrà fatto proprio un intervento un po' più importante, quindi sì, sicuramente ce n'è la necessità. Grazie. A questo punto, se non ci sono altri interventi, voleva dire qualcosa? Si stava preparando. Sì, passiamo all'altra interrogazione che riguarda la situazione dello sportello delle poste italiane. Sì. Prego, Allora, consigliere. Sottoscritti consiglieri comunali, premesso, si sente bene, sì. Premesso che Poste Italiane è una realtà importantissima per le comunità, poiché fornisce servizi di importanza pubblica, oltre a svolgere il servizio universale di consegna della posta. Il capitale di Poste Italiane è direttamente o indirettamente per il 65% di proprietà pubblica. Considerato che l'ufficio di San Stino interessa un bacino di circa 10.000 abitanti del capoluogo, Biverone e Corbolone, negli ultimi anni si sono create code difficilmente sostenibili in termini di tempo e di gestione del servizio per i cittadini utenti. Nonostante sia manifesto l'impegno dei lavoratori di Poste e del loro spirito di servizio, è abbastanza evidente che ci sia una sottodotazione di organico. Alle difficoltà sopra esposte si è manifestato da 2 mesi e mezzo un problema con il Postamat che risulta fuori servizio, costringendo le persone a rivolgersi presso altri sportelli fuori comune.
Da inizio pandemia e da tuttora l'ufficio postale di San Giorgio di Livenza, in comune di Caorle, vabbè, ma noi questo lo sappiamo, diciamo, l'abbiamo scritto giusto per qualcuno che aveva da fuori risulta chiuso al pubblico. Tale disposizione ha effetti inevitabili ed incresciosi sull'ufficio postale di La Salute di Livenza. L'ufficio della salute non è strutturato per ricevere l'afflusso del bacino di La Salute e San Giorgio ed è quindi in forte difficoltà, ripercuotendo, ancora una volta, i servizi sui cittadini utenti. A questo si aggiunge che l'unico postomat attivo è installato presso l'ufficio di San Giorgio e lo stesso è continuamente fuori servizio. Visto che Poste Italiane, attraverso il progetto Polis, sta realizzando interventi immobiliari e tecnologici sugli uffici dei comuni con popolazione al di sotto dei 15.000 dipendenti, questo per favorire la diffusione di molti servizi per i cittadini, interrogano il sindaco e la giunta per sapere quali interlocuzioni sono state messe in atto, anche coinvolgendo il comune di Caorle, nei confronti di Poste Italiane per addivenire ad una soluzione dei problemi citati nelle premesse, e se Poste Italiane, nell'ambito del progetto Polis, prevede la sistemazione del potenziamento degli uffici di San Stino e di La Salute di Livenza anche con riguardo alle dotazioni di personale e di strumenti tecnologici per consentire un'adeguata fruibilità degli stessi e dei relativi servizi per la cittadinanza. Grazie consigliere, risponde il sindaco. Sì, grazie. Allora, in merito anche a questa situazione ci sono state interlocuzioni con Poste e abbiamo chiesto comunque, appunto, per avere una risposta più puntuale, di averla scritta. E anticipo già che in merito al coinvolgimento del comune di Caorle al momento ce ne siamo parlati, ma come in altre situazioni stiamo lavorando diciamo in collaborazione con Caorle. Su questo stavamo cercando di capire, insomma, se si riesce a trovare una soluzione, e quindi do lettura della risposta pervenuta da Poste. A seguito di un'attenta analisi dei flussi di clientela dell'ufficio postale in questione, la informiamo che, compatibilmente con le attività ed esigenze gestionali aziendali che contraddistinguono il periodo, Poste Italiane garantisce un presidio di personale di servizio adeguato ai flussi di clientela rilevati, il più delle volte legati a particolari scadenze e al pagamento delle pensioni, situazioni tipiche del termine e dell'inizio di ogni mese. Con l'occasione si precisa che l'ufficio postale di San Stino di Livenza è aperto dal lunedì al venerdì dalle 8:20 alle 13:35 e il sabato dalle 8:20 alle 12:35. E l'ufficio postale della Salute di Livenza è aperto dal lunedì al venerdì dalle 8:20 alle 13:45 e il sabato dalle 8:20 alle 12:45. Per quel che concerne la funzionalità dell'ATM postale e Postamat presente presso l'ufficio postale di San Stino di Livenza, la informiamo che a seguito di dettagliate verifiche è stato previsto un intervento di sostituzione dello stesso programmato il giorno 19 marzo 2024. In conclusione, cogliamo l'occasione per informarla con soddisfazione che il Comune di San Stino di Livenza è coinvolto nel progetto Polis, Casa dei Servizi Digitali, con il quale la nostra azienda partecipa al piano complementare al PNRR. L'obiettivo del progetto è quello di favorire la coesione economica, sociale e territoriale del Paese e il superamento dei digital divide nei piccoli centri e nelle aree interne di tutti i comuni italiani con popolazione al di sotto dei 15.000 abitanti. Gli uffici postali dei comuni rientranti nel progetto, tra i quali figura l'ufficio postale di San Stino di Livenza, saranno dotati di nuovi spazi, nonché di una piattaforma tecnologica che erogherà i servizi della pubblica amministrazione attraverso i canali fisico-digitali di Poste Italiane. A questo proposito sarà nostra cura informarla di tutti gli sviluppi in merito. Grazie Sindaco. C'è qualche altra? Sì, ringraziamo domanda? le Poste per averci ricordato i propri orari, perché diversamente saremmo stati in difficoltà. Adesso, a parte la battuta, sì, diciamo, allora, per carità, i dati, è vero, ci sono, hanno i codometri, per cui hanno i codometri, per cui i dati ovviamente dell'utenza servita ci sono. Poi bisogna sempre vedere come vengono usati e se calcolano anche i dati degli abbandoni, perché l'elemento non è solo quanti biglietti sono stati presi, ma quanti biglietti sono stati serviti. Se io perdo il 20% dei clienti e invece nell'ufficio postale di Torre invece faccio il 100%, forse un qualche elemento, cioè
questo ovviamente non è rivolto all'amministrazione, chiaramente, cioè, ovviamente stiamo parlando di quello che fa Poste Italiane. Ci fa piacere sapere che finalmente sostituiranno il postamat di San Stino, non citano quello di San Giorgio che è regolarmente con problemi, cioè a differenza di questo che è saltato completamente, quello ogni 3x2 mi dicono che ha un problema e questo sicuramente non è bello. E ci sono altre due cose che secondo me vengono benissimo che San Stino sia all'interno di Polis, anche perché quello poi abilita ad esempio il rilascio dei passaporti, che sicuramente oggi è un tema anche abbastanza d'attualità. Ecco, però cioè nella risposta che ha dato Poste, se non ho capito male, non parla mai della salute, cioè dice l'ufficio postale di San Stino. Però l'ufficio postale della salute è abbastanza importante. Io sono convinto, era un ragionamento che si faceva anche con Caorle a suo tempo, che potrebbe anche essere tranquillamente fatto uno sportello unico tra la salute e San Giorgio, nel senso che al giorno d'oggi... Sì, ma noi gliel'abbiamo anche detto quella volta, detto, cioè, no, ma noi vogliamo tenerlo, ma fatene uno. Cioè, capiscono tutti che non ha più senso tenere due uffici a distanza di 1 chilometro, forse 1 chilometro, per dopo farli mal tutti e due. Cioè, meglio farne uno, il personale che hai lo recuperi, dai un servizio, anche perché appunto loro non hanno mai tratteggiato la salute, ma in realtà la salute c'è un problema grosso perché spesso si trovano i dipendenti in una modalità singola e quando si trovano da soli per le procedure di sicurezza eccetera non potrebbero maneggiare denaro dalla cassaforte, per cui il problema che spesso veniva rappresentato sia da chi doveva prelevare la pensione oppure fare determinate operazioni in contanti è proprio che in teoria l'operatore non potrebbe farle. Poi se lo fa a bontà sua, il problema è che succede qualcosa, quello lì ha una responsabilità notevole. Per cui come dire, la risposta di Poste Italiane rassicura per una parte, dall'altro lato, come dicevo, dimentica completamente quell'aspetto lì sul quale, come dicevo, non ho capito perché anche appunto a suo tempo hanno questo feticcio di voler tenere questi due uffici quando si potrebbe farne uno che funziona bene, cioè a uno della salute andare a San Giorgio o viceversa, cioè non che cambia assolutamente niente, tra l'altro esatto, perché bisogna che vai a prelevare da che altra parte, però dopo, vabbè. Quindi sì, diciamo che è una cosa che faccio veramente fatica a capire, insomma, per un'azienda che comunque diciamo, eroga servizi, ha tutta una serie di attività. Quindi penso che sarebbe utile diciamo, sollecitarli nuovamente sulla parte legata appunto alla salute per capire se Polis vale anche per la salute e se hanno intenzione di fare qualcosa di serio per potenziare quell'ufficio lì, insomma. Grazie. Prego, Sindaco. Sì, grazie. Allora, in merito abbiamo ricevuto risposta oggi, quindi sarà mia cura poi anche relazionarmi con il collega di Caorle e risentire anche il responsabile delle relazioni istituzionali di Poste Italiane e per chiedere appunto altre delucidazioni. Dopodiché, sì, ovviamente loro sono un'azienda, una società per azioni e quindi sarà difficile. Sì, però sarà difficile sulle società operazioni, loro avranno fatto i loro calcoli, no, capisco ovviamente il senso anche giustamente del suo discorso che diciamo l'orientamento sarebbe quello opportuno di farne uno unico, però poi, ripeto, rimettiamo in mano a loro le scelte gestionali appunto essendo una società per azioni. Comunque ecco, sicuramente adesso speriamo insomma intanto il 19 marzo come ci è stato comunicato sistemino una situazione qua presente nel territorio di San Stino e poi appunto ripeto sarà mia cura comunque relazionarmi e continuare a relazionarmi per la sistemazione e anche la sorveglianza degli uffici, insomma, della buona gestione degli uffici. Grazie. Grazie al Sindaco. Mi sembra che abbiamo terminato, per cui se non c'è altro vi auguro una buona serata.